Buongiorno a tutti, shalom cari amici, ci ritroviamo ancora insieme per ascoltare il consiglio del Signore. Il testo biblico che leggerò questa mattina lo troviamo nel libro di Isaia, capitolo 40, dal verso 29 al verso 31. Dopo la lettura del testo biblico vi declamerò una poesia inedita che parla di un'aquila. Leggiamo. Egli dà forza allo stanco e accresce il vigore a colui che è spossato. I giovani si affaticano e si stancano, i più forti vacillano e cadono, ma quelli che sperano nel Signore acquistano nuove forze, si alzano a volo come aquile, corrono e non si stancano, camminano e non si affaticano. Quando ci sentiamo stanchi e affaticati, quando sentiamo che le nostre forze vengono a mancare, leggiamo questi versi dove possiamo trovare quella forza soprannaturale che ci darà la possibilità di andare avanti, quella forza di Dio che non ci lascia e non ci abbandona. Leggiamo questa poesia. Vi dico subito il titolo: Su ali d'aquila. Quando ti penso, immagino di volare libera, sdraiata su ali d'aquila dove la tua forza mi sostiene. Volo sulle tue piume leggere, resistenti ai forti venti. Mi proteggono dalle picchiate e dalle ostentate virate per le turbolenze, dove la paura di perderti mi causa dolorose sofferenze. Quando ti penso, si apre nell'aria come un sipario. Il vento solletica il mio cuore, un brivido sale lungo la mia schiena e capisco, è vero amore. Guardo la terra dall'alto e respiro aria di libertà, aria di placida certezza e di infinita beltà. Quando ti penso, la visione che ho di te è sublime. I miei occhi raggiungono i monti e le infinite valli, dove corrono come la neve bianchi cavalli. Vedo rondini planare sui laghi dorati, vedo ruscelli e cascate. Vedo due tortore che intrecciano le loro ali e si baciano innamorate. Quando ti penso, sento i battiti degli alberi, colgo l'essenza dei fiori, sento la rugiada che purifica i pensieri e illumina i cuori. La speranza mi accompagna, mi sorregge, con me viaggia. La mia vita di carezze vorrebbe bagnare e mi dice: guarda l'onda laggiù, che mai si stanca di ergersi sul mare. Così il mio cuore di amarti non si vuole stancare. Quando ti penso, volo leggera, vivo il mio amore non più prigioniero. Ti amo senza ergastoli da scontare e pene d'amore da pagare. Accompagnami anche solo con il pensiero. Sulle tue ali innamorate, fammi volare libera nel cielo. Termina così la poesia che ho scritto. Sono stata ispirata da questi versi straordinari che ogni tanto amo leggere, proprio perché da questi versi attingo tanta forza e tanto coraggio per andare avanti.
Io vi abbraccio, vi saluto, vi ringrazio per l'ascolto soprattutto e vi do appuntamento a domani. Shalom a tutti.